Buon pomeriggio, bentrovati per un nuovo appuntamento con Sicilia 24 Focus. Oggi è il giorno del Click Day, il giorno in cui i siciliani che vivono fuori, che vivono soprattutto al nord Italia, hanno avuto perché ormai i biglietti sono andati a ruba, la possibilità di acquistare i biglietti del Sicilia Express, il treno, anzi i treni, perché raddoppiano, messi a disposizione dalla regione siciliana a prezzi bassi e convenienti per chi vive fuori dall'isola e vuole ritornare giù, come si dice, per le vacanze, a prezzi calmierati, a prezzi modici. Parliamo del Sicilia Express, ma lo facciamo in una chiave diversa, cioè affrontando il tema del viaggio, della migrazione, di chi è costretto per volontà o per necessità a vivere fuori dalla nostra isola e si trova ad affrontare anche questi viaggi continui. Lo facciamo con uno dei protagonisti del Sicilia Express, del treno Sicilia Express, ma anche di quello che diventa un tour chiamato appunto Sicilia Express. Lello Analfino, buon pomeriggio. Buon pomeriggio a voi, bentrovati. Ciao Lello, grazie per essere con noi. In questo momento tu sei in collegamento da Bologna. Esatto, sì, questa sera suonerò al Locomotive a Bologna insieme con l'Attior. Siamo già reduci da 2 concerti perché l'Express è partito il giorno 14 da Roma. Ieri eravamo a Milano, all'Arcibello, ci siamo al Locomotive, domani Pisa e dopo Torino. E poi rimarrò a Torino perché il 20 parto da Torino con il Sicilia Express di cui parlavi tu. Esattamente, quindi tu stai, diciamo, anticipando il viaggio del Sicilia Express con un tour ovviamente musicale. Partiamo appunto dal viaggio, dal treno. Cosa farai tu sul Sicilia Express treno? Perché poi quello che fai invece sul Sicilia Express tour ce lo racconti tra poco. Sai cosa farò? Io tipo adoro instaurare rapporti di amicizia. Io ho viaggiato tantissimo col treno. Io ricordo i primi concerti coi Tinturia e le prime partecipazioni ai festival. Partivamo da Agrigento per andare a Treviso. Vincemmo nel 96 un festival a Treviso che si chiamava Ritmi Globali. E partivamo da Agrigento, quindi 22, 23, 24 ore di treno, no? Poi una volta in treno, cioè tipo io viaggiavo spesso quando ero più giovane in treno, ma chi non lo ha fatto? I viaggi in treno sono una delle esperienze più belle che si possano fare per chi ha voglia di intraprendere un viaggio dove incontrare gente, incontrare storie, incontrare anche fare nuove amicizie, insomma, è bellissimo. E così sarà, immagino, il Sicilian Express. Ecco, e sicuramente ci deve essere il tempo e il Sicilia Express, ma tutti i treni che partono e arrivano in Sicilia lo consentono, appunto, hanno il tempo di poterle instaurare queste amicizie. Il tema del tempo. In Sicilia devo dire che il tempo c'è come, perché cioè, da Trapani a Messina, insomma, ci impiega 3-4 giorni. Appunto, e tu farai parte, diciamo, del team di artisti che prendono, appunto, che animano questo vagone, questi vagoni colorati e pieni di amore, per dirli all'Alessandro Enriquez, uno stilista palermitano che firma appunto il design del Sicilia Express, e troverai sicuramente Molto bello. tantissima gente. Invece il tuo tour Sicilia Express cos'è? Perché lo stai facendo? Dice perché per suonare, e soprattutto è stato lanciato da un nuovo singolo che ha anche un nuovo video, si chiama Zero Stress. Lo vediamo insieme e poi ci racconti tutto. Zero Stress, siamo anche un po' pers, Lello. Esatto, molto per tutti pers. Diciamo, anche le nostre voglie, i nostri obiettivi. Allora, in questo momento ti sento poco bene, non nel senso che stai male fisicamente, ma la connessione proviamo a ripristinarla. Nel frattempo racconto io anche quello che abbiamo visto, che è il nuovo singolo Zero Stress, che è un inno al popolo migrante in generale e al popolo migrante per definizione, che è anche quello siciliano, abituato a questo viaggio, a dover affrontare lunghi viaggi per
per potersi spostare per scelta o per necessità, lasciando la nostra isola, comunque portandosi nel cuore ciò che conta davvero. Lello. Sì, non so se è ritornato un attimino. Sì. Mi sentite adesso? Sì. Sì, sì. Allora, abbiamo visto uno stile un po' gypsy. Ma è lasciato delle bellezze enormi di cui facciamo vanto noi siciliani, no? Oltre naturalmente a questa posizione centrale della Sicilia, che è il centro del Mediterraneo. È un inno, come dicevi tu, ai migranti, ma è anche un inno all'unione. Come vedi, c'è gente che mangia, che ride, che è felice, anche se quando parti sei due volte felice e due volte triste, quando parti e quando arrivi, no? Quando poi pensi a casa tua, ieri sera e l'altro ieri e stasera incontreremo gente che vive a Bologna, a Milano, piuttosto che a Roma, Pisa, a Torino, dove andremo, lavora, è venuto qui, non vede l'ora di ritornare a casa, non vede l'ora di venire a trascorrere le vacanze, ma lo fa con la consapevolezza di dover ritornare poi a lavorare, a riprendere le vecchie abitudini, lontani dai propri affetti, lontani dalle proprie radici. E questo vuole raccontare questa canzone, ma lo fa, come vedi, con gioia e con questi ritmi balcanici di cui parli, ma siamo anche un po' balcanici noi. Per esempio l'altro giorno si parlava di pace nel mondo, no? Io sono convinto di una cosa, che la pace nel mondo sia possibile soltanto se la politica ne esca un po' fuori, perché la politica non pensa più alla gente, ma pensa soprattutto a fare quadrare i conti, e se tu vuoi raggiungere la pace facendo quadrare i conti, allora stai pigliando la strada sbagliata, secondo me. E quindi un popolo come i siciliani, la Sicilia, una terra al centro dell'universo, potrebbe essere il principio, potrebbe farsi da portavoce per una pace possibile nel Medio Oriente, piuttosto che in Russia e in tutti i luoghi da cui si può passare, o dal centro, che secondo me il centro del mondo è proprio il Mediterraneo, quindi la Sicilia. Sicuramente noi ci proviamo, continuiamo a provarci sempre a lanciare dei messaggi di positività, ma anche a provare a continuare a lavorare e combattere, tra virgolette, perdonami il termine, perché che non c'entra niente con le guerre, rimanendo nella nostra terra, come fai tu. Beh, io ci provo, sì, ma io lo dico sempre, sono un privilegiato, non ho avuto il coraggio di lasciare la mia terra, e per questo apprezzo e stimo molto chi ha questo coraggio e lo fa sempre con quella malinconia di cui parlavo poco fa, e con la felicità poi di sapere e di voler tornare. Sai, la gente mi dice, ma io in Sicilia ci avvenere a morire, ed è una dichiarazione d'amore inimmaginabile, perché quando tu stai fuori, i tuoi obiettivi li realizzi fuori, però sei sempre legato alla tua terra, che in qualche modo, non proprio per colpa della tua terra, ma per colpa di come vanno le cose, tu sei costretto a lasciarla, e poi dici, ma io là ci voglio andare a morire. Allora quello è proprio l'apoteosi dell'amore di un uomo verso le proprie radici. Lello, la tua musica, la contaminazione è sempre stata alla base del tuo linguaggio e del tuo linguaggio musicale. Sì, ma ti ripeto, io rappresento, e lo dico con grande orgoglio, rappresento proprio la Sicilia. La Sicilia è tanti colori, tanti odori, tanti stili. In Sicilia trovi tutto, ma anche a livello paesaggistico. Abbiamo il mare, la montagna, i laghi, il vulcano, abbiamo tutto in Sicilia, e io cerco di rappresentare tutto attraverso la mia musica. Guardo all'indietro, avendo il massimo rispetto per Rosa Balistreri, per Buttitta, ma non mi fermo a loro e non voglio fermarmi a loro. Il messaggio che voglio mandare è un messaggio assolutamente aperto e contaminato e contaminabile.
E in questo momento lo stanno facendo anche tanti giovani, anzi tante donne della musica, della nuova musica italiana. Hanno riportato alla Sì. ribalta il siciliano, parlo di Delia, Buglisi, X Factor, di Rob, anche lei catanese di Trecastagni, Delia di Paternò. Rob addirittura ha vinto la competizione di X Factor. Rob con l'italiano, ma Delia, che si è classificata terza, ha sicuramente portato il siciliano fermamente e convintamente su un palcoscenico nazionale, continuando a seguire il suo percorso, cantando in siciliano. Poteva anche provare a tentare la strada dell'italiano, dell'inglese, per conformarsi un po'. Ogni tanto invece lei ogni sera cantava anche in siciliano. In questo momento oltre a loro ci sono anche altre artiste che lo stanno facendo. Volevo dire una cosa, soprattutto voglio ringraziare la Furia che ha sdoganato il siciliano a livello nazionale, perché questo non è mai accaduto. Adesso i giornalisti, quelli siciliani, no? Si sono, insomma, che il siciliano potrebbe essere radio, che il siciliano è una lingua che è assolutamente musicale, musicabile, quindi questo chi da 30 anni suona, scrive, canta in siciliano. Allora Anche Lello, prima. Dimentichiamo, se vogliamo ritornare. allora Lello, perdonami. Rosa Ballisteri non fu neanche invitato a partecipare. Sì, Esatto, però dimmi. allora perdonami, siccome in questo momento il segnale è poco chiaro, ma questa cosa del siciliano, quello che stavi dicendo tu, lo trovo davvero importante e interessante, io mando brevemente la pubblicità, così vediamo se riusciamo a ripristinare il segnale. Rimanete con noi, tra poco torniamo in diretta con Lello Analfino. Ritorniamo in diretta con Sicilia 24 Focus, stiamo parlando in collegamento da Bologna con Lello Analfino, cantautore siciliano amatissimo dal grande pubblico, in questo momento in tour con il suo Sicilia Express, e stavamo parlando della lingua siciliana che in quest'ultimo periodo ha avuto una grande ribalta nazionale proprio grazie alla musica, Lello. Sì, assolutamente. Mi sentite? Sì, vai. Sì, no, dicevo, sì, assolutamente, e ne sono davvero felice che finalmente, ma soprattutto quelli siciliani, forti, che c'è un mondo musicale siciliano che si può apprezzare in tutta Italia, e che la lingua siciliana non deve essere un limite. Per questo dobbiamo ringraziare però Jack La Furia, che ha puntato e ci ha tenuto tanto affinché Delia, questa ragazza straordinaria con una voce pazzesca, che scrive anche benissimo, potesse continuare il percorso che senza abbandonare. A me mi diceva: devi cambiare, devi scrivere italiano, devi essere compreso da tutti. Immagino che lo abbiano detto anche Milleri, che ha cambiato alcuni pensieri dei suoi libri in italiano per renderli più comprensibili, no? Poi lui ha inventato questo stile che è un mix di siciliano e di italiano. Però ritornando al discorso della musica, sono veramente felice. Io spero i media, che sono quelli che servono a veicolare i nostri progetti, i nostri lavori, quindi giornali, radio, TV, si occupino di questo non come un caso sporadico, che sia il caso del momento, ma che ci credano davvero sul fatto che la Sicilia, i siciliani, la musica siciliana possa essere una musica fruibile a tutto il mondo e soprattutto al resto dell'Italia. Un po' come lo è la musica napoletana. Esatto, questo l'abbiamo tra l'altro dimostrato anche negli anni. Stavi dicendo di Rosa Balistreri, a lei non venne permesso? Non fu mai chiamata al Festival di Sanremo se non come ospite. Cioè, è tentato un momento importantissimo della musica siciliana in quegli anni, dove Renato Guttuso dipingeva ed era uno tra i grandi pittori della scena italiana, no? C'era un fermento culturale importante, ma anche allora non riuscirono a invitare i partecipanti al Festival Rosa Balistreri, mentre
dal nord, dalla Puglia, dalla Calabria, dalla Campania, un po' da tutte le regioni, arrivano a partecipare tanti siciliani che cantano in lingua siciliana, non ne ho mai visti al Festival di Sanremo. Chissà che Delia non possa essere la prima a partecipare a Sanremo, o magari io, che ne so, o qualche altro artista siciliano, ce ne sono tantissimi bravissimi che da tanto tempo portano in giro questo progetto, cioè che è quello della canzone in lingua siciliana. che è una lingua, diciamolo. Assolutamente. È una Che lingua. ne dicano i professori universitari che stanno dietro le cattedre. No, lo dicono anche i linguisti. Tra l'altro si è aperto anche un dibattito proprio in termini ufficiali tra i linguisti sulla lingua dialettale siciliana recentemente. Una lingua, la nostra, i nostri dialetti, perché poi ci sono tanti dialetti in Sicilia, che è una lingua di testa, ma anche una lingua di cuore. Testa e cuore, mi sa che ti dice qualcosa anche a noi. Allora, Beh, vediamo il tuo video. come ho detto, la mia musica raggruppa un po' tutto quello che ascolto. Quindi c'è del rap, c'è il balcanico di cui parlavi, è cantato e parlato in siciliano, adesso lo mischio anche un po' di più con la lingua italiana, sempre per quel motivo di cui parlavamo poco fa, ma io penso in siciliano, questa è una canzone che invito ad ascoltare, invito a Bellissima, vedere il video sui miei canali bellissima. YouTube e su Spotify. Il video è stato realizzato, girato e pensato da Lino mio chitarrista, mentre volevo dire un'altra cosa, il video di poco fa, Zero Stress, è di Caterina Sciortino, è girato a Chiusa Sclafani, insomma, e poi mettere insieme tante persone, tante teste, fare ragionare più gente. Guarda, il mio è un lavoro corale, io do sempre spazio a chi può dare, sono egoista, a chi può dare qualcosa in più, qualcosa in più al mio progetto. E grazie al cielo ce n'è tanta di questa gente con la quale collaboro e che ringrazio sempre, ogni giorno. Anche oggi sono a Bologna e accanto a me e con me in viaggio c'è una band di musicisti straordinari. Io dico che sono tra i più bravi nel mondo, ma faccio lo spocchioso, come si può dire, perché poi lo sai cosa pure. C'è anche chi sul web, no, accade questa cosa che sono tutti professori, tutti critici Teologi. musicali, tuttologi, ecco, io combatto anche questo durante i miei concerti di una certa età, e quelle in pensione sono diventati tuttologi. Invito la gente, i nonni, a fare i nonni dei nipoti, e se devono scrivere qualcosa sul web lo facciano e scrivano cose positive, perché noi dobbiamo in sé più piccoli a non commentare l'odio sul web, ma a volersi bene, a volere bene a tutto quello che accade intorno a noi, perché l'odio genera odio. Late speaking, diciamo, late speaking si dice in questi casi, riferendosi ai social. Senti Lello, adesso sei a E, Bologna, poi io, sarai. sì. Scusa. Vai, vai, dimmi. No, io dicevo, sì, tu le chiami le speeching, non lo so come, io le chiamo perditempo, cioè gente che non ha nulla da fare e che si trova lì. Tornate in giro per le piazze, fate volontariato, occupatevi dei nipoti, fate tutto quello che potete. Così tipo perdete meno tempo imminchiate sul web Ed è più e più utile. tempo a contatto con la gente. Allora, adesso stasera sei a Bologna, stasera, domani Pisa, poi Torino e poi ovviamente come il Sicilia Express scenderai verso il sud, verrai da noi e il 27, se non sbaglio, dicembre sarai a Palermo.
Assolutamente, il 27 ritorno nella mia adorata Palermo, a Piazza Sant'Anna. Voglio ringraziare il Comune di Palermo che ha organizzato questo concerto col solo obiettivo di portare la gente in piazza, perché sai bene che il mio concerto è un concerto per famiglie, dove oltre alla musica e le minchiatelle che sparo io, si lanciano messaggi seri sull'amore per la propria terra, contro l'abbandono dei rifiuti, contro la violenza di genere, insomma, si parla di tanto e naturalmente contro il bullismo, e voglio lanciare anche dei messaggi ai più giovani per cercare di evitare quello che accade, che è accaduto a Palermo in questi ultimi Eh. periodi, che non è la regola, è assolutamente l'eccezione. Palermo è una città vivibile, vivibilissima, ed è un vero peccato cercare tipo di andare a delimitare in zone rosse, verdi e gialle una città che invece è accoglienza pura come la città di Palermo. Allora Lello, noi speriamo poi di vederti anche a Catania prossimamente o in un futuro, diciamo, in un futuro prossimo. Auguro con tutto il cuore. Tornare a Catania è per me sempre una festa. E sicuramente anche Catania ti accoglie alla grande, come il pubblico di Palermo e del resto d'Italia. Grazie per essere stato con noi, Lello. Scusa, perdonami, volevo solo dire che il 28 sarò Sì, a Marsala, così lo sì, volevo sì, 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 no, dire, se lo dica. hai fatto bene. Vi ringrazio Eva, grazie. Grazie a te, mi dispiace ogni tanto la connessione non ci aiutava, ma siamo riusciti comunque a trasmettere il nostro messaggio, il tuo messaggio. Verrò a trovarvi dal vivo quanto prima, invitatemi, Bravo, vengo molto volentieri. bravo, ci organizziamo. Siamo e ci vediamo. Va bene. Grazie Lello, buona musica e buona vita. Arrivederci. Grazie ovviamente al nostro pubblico che ci ha seguito pazientemente da casa, seppur con qualche problema ogni tanto di connessione. Prossimo appuntamento del Focus domani. Arrivederci.